amore il mare e la spiaggia bianca il vento solletica con un nero arabesco la mia guancia accaldata sulla battigia con le mie piccole mani scavo il mio piccolo mare e la stella marina e la anemone di mare e questo fiore marino a cinque dita il più bello il più prezioso che fa il paio con l'uguale il quale paziente mi libera dalla sabbia invadente mamma e il paguro e quell'eco di miele su torniamo tra cielo e mare noi a scovare conchiglie rare le più grosse le più strane quelle dove si sente il mare e quel tuo sguardo caldo d'amore quel tuo chiuso sorriso fra i neri arabeschi domani facciamo un bel castello o tesoro domani doma domani già eri lontana ad affrontare la tua tempesta e poi domani e domani e domani ma ritornasti vento in poppa dita sottili e un pallido sorriso costruimmo insieme un magnifico castello che scintillò al sole per molti domani e e dopo di allora altri ancora vorrei di nuovo prenderti per mano con te risalire il lungomare della vita e fare con te sulla spiaggia grandi castelli di abbracci e cercare conchiglie d'amore e e Grazie a tutti.